5, 4, 3, 2, 1, grabar. Estamos con un grupo de jóvenes que han llegado aquí hasta Río de Janeiro desde Brescia, en el norte de Italia, y a quienes quiero presentar muy amablemente. Ellos también hacen parte della Jornada Mondiale della Juventud. Buongiorno, grazie tante per darci l'occasione di salutare tutti i ragazzi italiani presenti alla Giornata Mondiale della Juventud. Quindi per cortesia, Deborah. Giuseppe. Marta. è un gruppo soltanto che è venuto da Brescia o sono diversi? Dalla diocesi. Ah, della diocesi di Brescia? Sì. Ok. Da quanto tempo vi siete preparati per questo incontro? Da un anno quasi. Ma voi lavorate in parrocchia o in gruppi apostolici? Alcuni lavorano in parrocchia, Altri Ma per venire a Rio penso tanti sacrifici per arrivare qua, immagino. sì. sì, ma anche la parrocchia ha aiutato molto. Ah, ho capito. Ma avete fatto delle attività, insomma? Sì, qualcosa per... Sì, sì. E cosa vi aspettate di questo incontro qui a Rio di Janeiro? Tante emozioni. Tanti giovani da tutto il mondo come noi che vengono qua e si aspettano molto dal Papa e dagli altri. Ma immagino che non è la prima giornata Per me sì. è la prima. Per me sì. Ah, la prima. Prima. E cosa sentite un Papa latinoamericano a Rio di Janeiro? Come lo avete ricevuto voi italiani? È emozionante Ci piace questo Papa, quindi siamo molto felici. Ah sì, anche per il Sud America. certo. E come l'avete passato in queste prime ore qua? In realtà abbiamo fatto la settimana missionaria. Ah, una settimana? A San Paolo. A San Paolo proprio? E avete arrivato qua in pullman, immagino? No, ieri. Ma ieri. Bene, allora tanti auguri e io vorrei soltanto un pensiero per tanti ragazzi colombiani che ci ascoltano adesso da parte vostra. Tu. Per cortesia. Ci porteremo con noi la GMG. Ah, ok. Vi penseremo dall'Italia, pregheremo con voi. Vi saluteremo il Papa. Grazie infinite. Allora buona giornata. Grazie. Ciao.